Veloce, veloce! Veloce, veloce! Muovi sore, muovi, vai a giocare dentro! Gioca, bravo, gioca Jacopo! Bravo, gioca vicino, vai! Muovi, muovi, veloce! Vieni a giocare, vai! Presa, buona, vai! Vai, dai, entra, dai! Vai, dai! Vai, dai, vai, dai! Vai, dai, dai! Vai, dai, dai! Dai, dai! Vai, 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 ancora, ancora, vai 4-12, vai bene, vai, vai, non sbagliare, Nico, bravo, piano, bravo, gioca, non sbagliare, buona, gioca, non sbagliare. Grazie.